Molto bene, vuoi darmi tu il primo pugno? Mi tocca farlo. No, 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 piccoli! Tre punti. Smettila di aiutare quegli inutili esseri terrestri e combatti! Io sono pronto ad aiutare sia loro che te! Non ho bisogno del tuo aiuto. Solo tu hai bisogno d'aiuto. Pensi di potermi battere, ma tu non mi hai mai battuto da solo. Sei sempre stato una fusione. Hai sempre avuto le tue amiche. Perché? Perché non sei niente senza di loro. Pensi di poter aiutare chiunque. Io... io... Ma sei soltanto tu, quello patetico che ha bisogno d'aiuto. Wow. Cosa? Non sono patetico! Niente male. Bella presa. Dovresti vedere come l'azzo! Smettila di ridere! Jasper! Da dove viene quella forza? Io non sapevo di avercela. Mi dispiace. Non devi sempre scusarti. Sai, forse ho commesso un errore. Forse non hai da imparare da me. Ma io ho da imparare da te. Non ti piacerebbe insegnare? Alla tua stupidissima scuola? No. Solo a me. Mi ha ispirato una forza che non conoscevo. Considera lo scontro di poco fa. La tua prima e ultima lezione. Ehi, qualche volta posso tornare qui? Fa come vuoi. 승ini. Grazie a tutti.